Noi vogliamo cantare l'amore del pericolo, l'abitudine all'energia e la temerità. Il coraggio, l'audacia, la ribellione. Questi saranno elementi essenziali della nostra poesia. Noi affermiamo che la magnificenza del mondo si è arricchita di una bellezza nuova, la bellezza della velocità. Bisogna che il poeta si prodighi con ardore, sfarzo e munificenza per aumentare l'entusiastico fervore degli elementi primordiali. Non v'è più bellezza se non nella lotta. Noi siamo sul promontorio dei secoli. Perché dovremmo guardarci alle spalle se vogliamo sfondare le misteriose porte dell'impossibile? Il tempo e lo spazio morirono ieri. Noi canteremo le grandi folle agitate del lavoro, del piacere o della sommossa. Canteremo le maree multicolori polifoniche delle rivoluzioni in tutte le capitali moderne. Vogliamo liberare questo paese dalla sua fetida cancrena di professori, di archeologi, di ciceroni e di antiquari.